sempre troppo lungo troppo lungo non c'è modo figaro va sempre troppo lungo rifare rifare ma la rifai fino a quando arrivi lì giusto anzi guarda vengo lì più vicino porco diavolo e anche dopo la gara ci riprovano così va bene perché ti fermi non fermarti intanto gira leggermente non fermarti non devi fermarti se ti fermi ti butta per terra prova ecco siamo a posto adesso vedi che la lascia correre giù non devi fermarti via la salanda lasciala andare ciclo l'analtro che in lontananza lo vediamo attraverso estic ed è proprio solo ingresso, non c'è verso sei in secondo o in prima prima stai lì, non ci fai in giro va che dopo ti fanno male i polsi dai che sei lì giusto, bravo così e allora gira giusto il culo indietro dietro il culo e allora e che cavolo basta via a casa tutti via andiamo andiamo a casa un per a me tu gestes grazie grazie grazie